E poi, e poi... Eri troppo strato. Ma, se, proprio tre volte l'avete fatto. E certo. Ninja. Ma lei urlava di passione. Ah, Nino. Che fa, urlava? Sì, ma non ti distrarre, Nino. Non lo vuoi raccontare, Nino? Ma che è matta tua sorella che balla da sola? Ma sì, lo sai che quella è pazza completa. E raccontami, raccontami i particolari erotici. Ma che ti devo raccontare? Fu una cosa travolgente. E dimmi, dimmi qualche particolare scapproso, scemo. Se mi dai la tua pistola, te lo dico. E vabbè, la pistola te la do, però la prossima volta che lo fate me lo vengo a vedere. Ecco che cosa sei. E finisci. Un degenerato. E ma dai. E finita, ma guarda questa che mi deve rompere le scatole. Lasciami stare. Mi dispiace per te, ma sei proprio degenerato. No, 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 sei un pervertito e basta. E va, e parla. Ma perché stai così impalato? Mi pare un manico di scupa. Ti vale il calizzo, città ne vivrà. Ti vale il calizzo, città ne vivrà. Ti vale il calizzo, città ne vivrà. A tu, ti mu... Ma che c'è? Che guardi? Ma tuo padre e tuo fratello pure loro ci fanno le porcate? Cretino, mio fratello è un minchione e mio padre è vecchio. Pure mio padre è vecchio, però c'è un amante a Palermo e una a Napoli. E una a Milano, naturalmente. E poi io la sorvegli. Anche adesso la sorvegli, anche quando sei a scuola la sorvegli. Ma va affancio. Tu e quella gran bacca di tua sorella. Ah!